Denise, cosa pensi di fare con i bambini? Non lo so Ma dovrai fare qualcosa, no, quei bambini? Domani pomeriggio Cosa farai? Niente Oh, Giuliano, Giuliano Giuliano Com'era la cosa? Denise, Denise, ma inizio Rifallo, rifallo, rifallo Amore la cicciatella, eh No, rifallo, rifallo, rifallo Ma vai Un cappello, manca, manca Youtube Benissimo, ma cosa pensi di fare con i bambini? C'è le tette uguali Niente Eh niente Come la ciccica manna